Buonasera da Leandro Maggi, Rovigo in diretta, sciopero benzinai. Distributore chiusi da questa sera per 48 ore consecutive, a meno che ci sia un accordo con il governo, con le 3 associazioni di categoria. Vediamo nelle immagini le file ad Ariano nel Polesine, a Taglio di Po e a Portoviro, anche se dobbiamo dire che non c'è stato l'accaparramento che ci si aspettava. Abbiamo cercato alcuni gestori perché ci spiegassero le motivazioni di questo sciopero. L'adesione comunque è stata bassissima, perlomeno di tutti i gestori che abbiamo incontrato, e che purtroppo non hanno assolutamente voluto rilasciarci un'intervista. Ringraziamo in ogni caso, uno per tutti, Rocco Bonafè del distributore Kuwait di Rosolina, che come gli altri, quando abbiamo parlato di accise, ha detto un diplomatico no comment. Coco, distributore Kuwait Rosolina, aderisce allo sciopero tu? No. Sarebbe, il discorso delle accise, come lo consideri tu? No comment? No comment. Sarà un caso, però ieri costava 1,858 il gasolio, adesso costa 1,929.